applausi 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 papà mamma mamma Gabriele Pippo Pippo guarda che finalmente mangia brava Alice si insiste mia fama si Pippo ho la colla che colla Pippo ho la colla si brava che sei riuscito a farlo mangiare hai la pappa al Pippo si brava ha picchiato una dentata il Pippo ha quasi finito si lascialo mangiare tranquillamente eh Pippo non mettere la bocca però sul piatto del Pippo Alice lecca lecca con la lingua di ciao a tutti Alice ciao a tutti da Alice ciao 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 Ciao.